Mi chiedo se mai mi fossi stufata di questa vita. Me lo chiedo guardando mio marito che cammina verso di me. In una mano tiene una tavola da surf, mentre con l'altra braccia Stella, nostra figlia. Nacio poi si avvicina a me. Laura, stasera, beh, noi stasera faremo un altro bambino. Ti amo Laura. Sì, la mia vita era decisamente completa. Ho avuto tutto ciò che desideravo. Guardo la spiaggia, Tenerife, poi mia figlia. Finché finalmente il mio sguardo si posa sull'uomo tatuato. E' appoggiato sulla tavola da surf. E lui è in attesa. Nacio mi aspetta.